La nuvola e la duna. Una nuvola giovane giovane faceva la sua prima cavalcata nei cieli con un branco di nuvoloni gonfi e bizzarri. Quando passarono sul grande deserto del Sahara, le altre nuvole più esperte la incitarono: "Corri, corri, se ti fermi qui, sei perduta!" La nuvola però era curiosa, come tutti i giovani, e si lasciò scivolare in fondo al branco delle nuvole, così simile ad una mandria di cavalli sgroppanti. "Cosa fai? Muoviti!" le ringhiò dietro il vento, ma la nuvoletta aveva visto le dune di sabbia dorata, uno spettacolo affascinante, e planò leggera leggera. Le dune sembravano nuvole d'oro accarezzate dal vento. Una di esse le sorrise. "Ciao!" le disse. Era una duna molto graziosa, appena formata dal vento, che le scompigliava la luccicante chioma. "Ciao, io mi chiamo Ola!" si presentò la nuvola. "Io una!" replicò la duna. "Com'è la tua vita lì giù?" "Beh, sole e vento, fa un po' caldo, ma ci si arrangia. E la tua?" "Sole e vento, grandi corse nel cielo. La mia vita è molto breve. Quando tornerà il gran vento, forse sparirò. Ti dispiace?" "Un po'. Mi sembra di non servire a niente. Anch'io mi trasformerò presto in pioggia e cadrò. È il mio destino." La duna esitò un attimo e poi disse: "Lo sai che noi chiamiamo la pioggia paradiso?" "Non sapevo di essere così importante," rise la nuvola. "Ho sentito raccontare da alcune vecchie dune quanto sia bella la pioggia. Noi ci copriamo di cose meravigliose che si chiamano erba e fiori." "Oh, è vero? Li ho visti." "Probabilmente io non li vedrò mai," concluse maestamente la duna. La nuvola rifletté un attimo e poi disse: "Potrei pioverti addosso io, ma morirai." "Tu però fiorirai," disse la nuvola e si lasciò cadere, diventando pioggia iridescente. Il giorno dopo la piccola duna era fiorita. Pasqua! Gesù è come la nuvola che scompare, ma è insieme come il deserto che fiorisce.